Allora, stiamo solo le 6 e stiamo partendo per la stazione centrale. Saluto a Parvi. Buongiorno e... Lui è il nostro autista. Non che fai. Buongiorno, stiamo partendo per Arezzo. Scopri che con la violenza non si risolve tutto, soltanto quando una zanzara ti si posa sulle palle. Oggi, nell'anno. Almeno. Almeno vall'ho sperato. Giudi, ti voglio già. Guardate le colline, guardate gli animali, guardate la natura. Adesso guardate le galline. L'unico animale che vedo è fede. È qua di fronte. Cioè perché lui per tenere la telecamera ha fatto subito? Se vuoi uso i due mesi. Tipo, ho avuto un ictus, guardate così. No, ancora, ancora ci sto dentro. Spero di te abbia preso un paretto, non la capola. Che schifo. Ebbene, ebbene siamo arrivati ad Arezzo. Tutti in te. Ebbene sì. Allora, cosa vedi? Dubbi che arrivavamo a pezzi? Quando la diarrea ti sorprende, usa Medanalfa e ti sentirai meglio. Allora, siamo arrivati. Ragazzi? Siamo arrivati nella casa. Allora, mi guidi, mi guidi. Io come buonale. Io ho una tappi, mi sono batterista, io a Steggio Meta, sono testamente, faccio un paio. Questo è il grande chitarrista, mi piace. Sare il Mark Morton degli altri Giappones. Ora mi segno come usare un bagno. Prima cosa. Ma non è abbassato la tavoletta. Hai ragione. Dovresti vedere perché non stiamo a capire gli accetti. Allora, ste. Tutto bene, la casa è spaziosa. Ci siamo tutti. Stranamente, però. Medana dormirà tra la sua mamma Daniel e il papà Dave. La grande spesa. Fede, cosa ne pensi di la grande spesa? Io non penso. Stiamo facendo la spesa del male. Tu, perché non hai preso anche quelli pomodori mozzarella di tu piccini? Vedeteli. Scusi, lei, gli dica qualcosa. Siamo in Toscana e non mi fanno mangiare la fredda? Siamo poveri. Ralla dura e perseverante. Dì, dì. È dotato di catene. Allora, ragazzi. Stiamo per salire sul palco. Una grande emozione. Una grande emozione. E non mi fanno. Non mi fanno. E non mi fanno. vogliere un cazzo di casino passato Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Buongiorno. Sì. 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 Sì.